Buonanotte a tempo, non è neanche in gara 3 vince, 3 vince, 4 vince Vi lo so, vai con un buonanotte in 3 Questa è l'impegnanza di tutto Sì, esatto, tutto è tutto Vai, non di tranquillo 4, 4 Io i gialli, fai me l'anze Udi Vai Stefanino, bravo Deciso Vedi, deciso Grazie a tutti Grazie a tutti